Più di 6 milioni di euro per i progetti finanziati dall'Unione Europea e l'annuncio dell'ingresso dell'Istria entro un anno, con l'impegno a coinvolgere anche la Slovenia. Tra le novità della riunione odierna a Trieste del GECT Euregio Senza Confini, tra i governatori del Veneto Luca Zaia, del Friuli Venezia Giulia Massimiliano Fedriga e della Carinzia Peter Kaiser, ha visto il passaggio di consegne ufficiali della presidenza dal Veneto all'Anta austriaco dopo ben 5 anni che in realtà dovevano essere un po' meno, ha sottolineato con una battuta Zaia. È un bilancio che ci porta a dire che sotto la mia presidenza ne viene fuori un'approvazione di 5 progetti comunitari europei, dei quali 2 come capofila, quindi il GECT è addirittura capofila. Quindi arrivano risorse e arrivano progetti per il territorio. Ne dico uno per tutto, il tema ad esempio delle piste ciclabili, della mobilità sulle 2 ruote. E mettere in rete tutte le nostre piste ciclabili, pensare alla formazione, alle infrastrutture, questo è un grande progetto. Peter Kaiser ha annunciato per novembre un incontro tra le Camere di Commercio per rafforzare la collaborazione tra gli enti. Per Fedriga quello odierno è stato un esordio. Penso che le battaglie che dobbiamo portare avanti, penso prima fra tutto quella sulla maggiore autonomia per quanto riguarda il Veneto, ovviamente lavorare e andare avanti rispetto al percorso che a seguito del referendum il Veneto con il Presidente Zaia sta portando avanti. Per quanto riguarda Friuli Venezia Giulia, per difendere la nostra autonomia ed anzi magari riprenderci un po' di autonomia che ci è stata negata in questi anni. Io questo pomeriggio vado a Roma proprio per incontrare il Ministro Stefani e fare presente le criticità che sono avvenute in questi anni. Noi abbiamo meno 920 milioni all'anno. Fedriga ha confermato che la direzione del GECT rimarrà in capo alla Regione Friuli Venezia Giulia, che metterà a disposizione il proprio personale e le sue competenze. Presentato infine il nuovo logo del patto transfrontaliero.